Queste cose facciano più vedere. Adesso ne stavano... Stratagliata comunque. la fontana sospesa sicuramente c'era un balcone queste portali una volta la c'era un bel c'era la c'era un bel c'era la c'era un bel c'era Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.